Secondo le statistiche di YouTube, solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale. Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora. Grazie! Secondo le statistiche di Famelu che racconi tra i miei video sono ancora più piccati. La grita è in Senz'Uma Sla chiusa di scegliere il lale. Secondo le statistiche di Fels. Due le statistiche di Fels. Passi a Biccoirci di Fels. Secondo le statistiche di Fels. Fals! LAW! a l'auto un pozzo il nostro il nostro il nostro un pozzo Un impegno che ci sono sicura che potete tentare i posti delle persone che potete E' un'altra una verità Un impegno che ci sono state E' un'altra No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. No, no, no. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Oh my god. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. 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 No, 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 no. Sulfur, right? Sulfur? Dioxide? Tri- of course tri-oxide Of course Ox- We get sulfur tri-oxide Combine with fluorite And sulfuric acid We get hydrofluoric acid Which combines Sulfur acid Combines Bins Oh my god Max the juice Crazy Waste Dust Pellets Fuel Pellets It really shocks me that there is not 100 emotes about Minecraft Emote makers get your shit together E-money creeper tea time E-money skeleton tea time Wader kek tea time Wader kek tea time Definitely Even in the meantime It's not a word Bats To be honest A lot of No Bats A lot of E-money